Marrone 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 Partire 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 Incontrare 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Bagnato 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 Infermiera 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 Presente Presente Tenere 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 Seguire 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 Lezione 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 Marrone Marrone Partire Partire Incontrare Incontrare Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Bagnato Bagnato Infermiera Infermiera Presente Presente Tenere Tenere Seguire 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 Lezione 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 Insegnare insegnare maiale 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 presto su maiale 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 perdere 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 raccontare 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 raccogliere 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 colore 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 Bebe. Insegnare. Insegnare. Maiale. Maiale. Presto. Presto. Su. Maiale. Maiale. Perdere. Perdere. Raccontare. Raccontare. Raccogliere. Raccogliere. Colore. Colore. Pepe. Pepe. Pensare. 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 Piace. piace piace interruttore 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 fermare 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 amaro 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 orologio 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 triste mai abbastanza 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 pensare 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 piace piace interruttore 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 fermare fermare amare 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 mai abbastanza difficile volare volare camicia viso viso gesso gesso piangere piangere spingere spingere inizio inizio figlio figlio grido grido vendere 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 volare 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 camicia camicia viso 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 gesso gesso piangere piangere spingere spingere inizio inizio figlio figlio grido grido vendere vendere sempre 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 aiuto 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 pollo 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 grigio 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 quando matita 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 Vecchio? Vecchio? A A A A Sempre Aiuto Aiuto Pollo Pollo Grigio Grigio Quando Matita Matita Camminare Camminare Padre Padre Vecchio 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 A A A Uso Uzo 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 Tigre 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 Tarquino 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 Contare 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 zucchero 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 piano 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 invitare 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 orso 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 amore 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 toccare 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 uso uso digre tigre ticcino ticcino e ticcino Zucchero. Zucchero. Pieno. Pieno. Invitare. Invitare. Orso. Orso. Amore. Amore. Toccare. Toccare. Cane. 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 Assente. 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 Gatto. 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 Modificare. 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 Danza. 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 Preoccupazione. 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 Righello. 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 Cucciolo. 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 Naso. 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 Ricco. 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 Cane. Cane. Assente. Assente. Gatto. Assente. Gatto. Modificare. Modificare. Danza. Danza. Preoccupazione. Preoccupazione. Reghello. Righello. Righello. Cucciolo. Cucciolo. naso ricco forte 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 topo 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 dipingere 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 sia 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 mano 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 volere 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 piatto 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 dormire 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 rosso rosso piccolo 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 forte forte topo dipingere dipingere zia zia mano mano volere volere piatto piatto dormire dormire rosso piccolo piccolo pranzo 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 sedia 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 all'uno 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 trasportare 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 cucinare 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 molto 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 medico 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 volpe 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 marmellata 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 scrivi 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 pranzo pranzo sedia sedia all'uno all'uno trasportare trasportare cucinare cucinare molto molto medico medico volpe volpe marmellata marmellata scrivi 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 inviare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata corp corpo corp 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 leggere poliziotto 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 uovo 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 male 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 mossa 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 di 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 gona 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 inviare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata corpo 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 leggere leggere poliziotto poliziotto uovo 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 male uovo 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 Gonna, dietro a, dietro a, dietro a, dietro a, pulito, pulito. pulito pulito posta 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 panna volo panna volo panna volo panna volo capire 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 bicicletta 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 Notare Spazzola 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 Manzo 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 Dispessore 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 Dietro a Dietro a Pulito Pulito Posta Posta Pallavolo Pallavolo Capire Capire Bicicletta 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 Notare Notare Spazzola Spazzola Manzo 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 Dispessore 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Gamba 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 Skrivania Scrivania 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 Dado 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 Figlia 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 Delfino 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 Cavallo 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Amico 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 Impostato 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 Stare in piedi Stare in piedi Gamba Gamba Scrivonia Scrivonia Dado Dado Figlie Figlie Delfino Delfino Cavallo Cavallo Il petto Il petto Il petto Amico Amico Impostato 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Lento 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 Ventoso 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 lode pantaloni dentista riso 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 ginocchio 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 occhio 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 cucina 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 il giro il giro lento lento ventoso ventoso lode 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 pantaloni pantaloni dentista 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 riso riso ginocchio ginocchio occhio occhio cucina cucina disegnare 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 gli sport gli sport gli sport gli sport prendere prendere morire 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 giallo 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 nero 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 genitori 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 avere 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 serpente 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 formica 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 disegnare disegnare gli sport gli sport prendere prendere morire morire giallo giallo nero nero genitori genitori avere avere serpente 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 spiacente animale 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 verde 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 bellissimo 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 sedersi Sudarsi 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 Crescere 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 Collo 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 Hamlethara Hamlethara Hanedra Astuccio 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 Abiti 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 Spiacente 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 Animale Animale Verde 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 Bellissimo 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 Sedarsi Sedersi Sedersi Crescere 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 Collo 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 Hanedra Hanedra Collo Astuccio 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 Abiti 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 Asciutto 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 Pesce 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 giovane godere godere forchetta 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 ottenere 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 brutto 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 forchetta forchetta asciutto pesce pesce giovane giovane godere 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 forchetta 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 presto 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 pagare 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 costoso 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 fornitura fornitura scolastica fornitura scolastica Fornitura scolastica Provare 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 Scusa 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 Punto Punto Nonno Nanna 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 Bisogno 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 Bisogna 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 Fornitura scolastica Provare Provare Scusa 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 Punto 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 Nonno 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 Bisogno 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 Studia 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 Scusa Aula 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 Madre Madre Basso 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 Verdura Verdura Infornare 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 Bollire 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 Coltello Conna Coltello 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 cena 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 blu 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 aula aula madre madre basso basso verdura verdura infornare infornare nipote nipote bollire bollire coltello coltello cena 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 blu blu latte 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 cibo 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 guarda cibo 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 Trova Trova Cravatta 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 Bene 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 Malato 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 Bella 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 Latte Latte Cibo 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 Guarda Guarda Simpatico Simpatico Porta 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 Trova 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 Cravatta Cravatta Bene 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 Malato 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 Bella Bella Letta Taglio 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 Venire Venire Insieme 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 Ascolta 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 Alto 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 Madro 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 Nel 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 Berretto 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Taglio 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 Venire Venire Insieme Insieme Ascolta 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 Alto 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 Magro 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 Nel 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 Giacca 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 Berretto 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Famiglia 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 Affamato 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 Lieto Lieto Povero Calzini Chiedere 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 Dito Facile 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 Chiedere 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 Famiglia Famiglia Affamato Affamato Lieto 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 Povero Povero Calzini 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 Chiedere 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 Dito Dito Facile Facile Chiedere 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 veloce aspettare aspettare scarpe scarpe cantare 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 autunno autunno caramella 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 Veloce Aspettare Aspettare Scarpe Cantare Autunno Caramella Speranza Sporco Dente Dente Dopo Sotto Sotto Braccio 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 Indossare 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 Zio Zio Pompiere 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 Fiore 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 Pollice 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 fare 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 dopo dopo sotto sotto elefante elefante braccio braccio indossare indossare zio zio pompiere pompiere fiore pollice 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 fare fare appena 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 o rompere o rompere orecchio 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 stomaco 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 mettere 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 vicino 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 parimento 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 Rana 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 Caldo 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 Appena Appena Rompere Rompere Orecchio Orecchio Stomaco Stomaco Vivere Vivere Mettere Mettere Vicino Pagno Vicino Pagno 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 Rana Rana Caldo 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 Bere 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 Pagno Riposo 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 때� Sentire Uccidere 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 Arrivo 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere SORRISO, SORRIDERE LIBRO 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 PRIMA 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 APERTO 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 GRAZIE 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 BENE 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 RIPOSO RIPOSO SENTIRE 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 UCCIDERE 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 LIBRO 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 PRIMA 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 APERTO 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 GRAZIE GRAZIE FORBICI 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 Spalla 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 Soffio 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 Prima colazione Catturare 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 Contento Contento Freddo Freddo Acquistare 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 Leone. Leone. Gomito. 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 Forbici. Forbici. Spalla. Spalla. Soffio. Soffio. Prima colazione. Prima colazione. Catturare. Catturare. Contento. Contento. Freddo. Freddo. Acquistare. Acquistare. Leone. Leone. Gomito. Gomito. Conoscere. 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 Assetato. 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 Tritare. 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 Conservare. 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 Parlare. Parlare Correre Ridere Può essere Può essere Odiare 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 Acqua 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 Conoscere Conoscere Assetato Assetato Tritare Tritare Conservare Conservare Parlare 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 Correre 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 Ridere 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 Acqua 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 Cappello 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 Indietro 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 Colla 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 Viola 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 satellite San dove? adesso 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 friggere friggere cappello cappello nuvoloso nuvoloso indietro indietro colla colla viola aspro aspro sandwich sandwich dove? dove? adesso lavoro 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 insegnante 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 pane pane fra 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 vedere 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 dire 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede mangiare imparare imparare lavoro insegnante pane pane fra fra vedere vedere dire dire a buon mercato a buon mercato dito del piede dito del piede mangiare mangiare imparare imparare salato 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 attraverso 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 Squillare Mostrare Mostrare Corto Corto Grande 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 Dare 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 Debole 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 Visita Visita Lavaggio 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 Salato Salato Attraverso Attraverso Squillare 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 Mostrare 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 Ich Pure Alle grande dare dare debole debole visita visita lavaggio lavaggio in giro in giro borsa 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 restare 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 gumma per cancellare gumma per cancellare dolce Dolce Mucca Mucca Sicuro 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 Arrendere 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 In giro In giro Borsa Borsa Turno Turno Restare Restare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Dolce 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 Mucca Mucca Sicuro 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 Patata Patata Arrendere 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 Saltare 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 Capra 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 ancora risposta riempire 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 giù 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 tutti e due tutti e due tutti e due guidare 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 coniglio chiamata saltare capra ancora risposta riempire riempire giù giù tutti e due guidare guidare coniglio coniglio chiamata chiamata sognare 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 arretrato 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 sensazione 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 stivali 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 tirare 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 calcio arrabbiato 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 passaggio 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 giocare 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 lungo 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 sognare sognare arretrato arretrato sensazione sensazione stivali stivali tirare calcio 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 arrabbiato passaggio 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 giocare giocare lungo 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 溜�� lungo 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 Grazie a tutti.